Tu sei Goku buono e io invece sono Black Goku. Goody goody choo shoes, goody goody shoes. Ma tu non sei nero! Sei tipo bianco o asiatico o qualsiasi cosa siamo, non saprei. L'hai presa troppo alla lettera. O non abbastanza alla lettera. Tanto per dire, mi aspettavo Black Goku e invece mi sono capitati Dark Goku, Nega Goku, Ukog. Hai finito? Goku is the new Black! Pensi di essere tanto furbo? Io divento Super Saiyan Blue e tu fatalità! Ti tingi i capelli! Ti faccio il culo a strisce, boccioso! Come? Come fai ad essere tanto più potente di me? Perché vedi, Vegeta, una rosa, seppur le dessimo un altro nome, rimarrebbe sempre Goku. Altra linea temporale, stessi risultati, amico mio? Vaffanculo! Capisci, Zamasu? Nel futuro... Nel futuro arde una fiamma blu! Questa spada di luce detiene un potere straordinario! La sua luce ardente mi dice di sconfiggerti! Prendi questo! Il mio amore, la mia speranza e tutto il mio dolore! Spada dell'anima! Vegeta, è davvero necessario? Sì che lo è, miserabile ingrato che non sei altro. Non posso credere che tu... Benissimo, signori, diamoci una calmata. Respiriamo a fondo. Bene. Ora, Vegeta, esaminiamo il problema. Il problema? Il problema è che passo le mie giornate ad allenarmi con te per essere un guerriero degno di lui. E lui cosa fa? Paga chi secondo lui lo sa fare meglio. Non vedo cosa ci sia di male. Goku, aspetta, è il turno di Vegeta. Dunque, questo come ti ha fatto sentire, Vegeta? Mi ha fatto molto male. Mi ha fatto sentire inadeguato. Come se non gli bastasse. Dai, Vegeta, adesso non fare così. È stata solo una botta e via. Ma davvero, Karot? No, perché se ricordo bene, sta per iniziare un grande torneo e qualcosa mi dice che l'idea di rivederlo ti eccita. Certo, ma... Visto? È questo che mi disturba. Vegeta, andiamo. Ci siamo fusi tipo la settimana scorsa. Scommetto che ti saresti fuso con It se ci fosse stato. Non essere ingiusto. Ragazzi, io... su via, non deviamo dall'argomento. Goku, dici, perché hai deciso di pagare It affinché ti uccidesse? It è... come dire... è che... so fare certe cose che tu non sai fare. Non posso passare la vita facendo le stesse cose un giorno sì e l'altro pure. Ah, quindi lo ammetti? Dopo 15 anni non sono in grado di eccitarti, è questa la verità? Senti, Junior non ha fatto così quando sei arrivato tu. Ah, siamo arrivati a questo, eh? Su, Vegeta, nessuno ha insinuato che tu non sia più l'avversario di Goku. No! Voglio sentirlo da lui! Voglio dire... Pizza napoletana, non romana. Io ne voglio una al salamino e una alla salsiccia e una al prosciutto. Carni miste? Ne vuoi una alle carni miste? No, veramente preferisco tenere le carni separate. Voglio gustarmi ogni singolo animale. Guarda che è sempre maiale. Oh, ma quella al prosciutto la voglio hawaiana. Hawaiana? Non mi suona affatto familiare questa varietà di pizza. Ah, è super gustosa. È fatta col prosciutto e con l'ananas. Potresti ripetere quello che hai appena detto? Prosciutto e ananas? Ma è una cosa orripilante. Chi vorrebbe rovinare una meravigliosa pizza con dell'ananas? Che? Ma no, è strabuona! Sta talmente bene con il prosciutto e il pomodoro! È un abominio bello e buono e ora credo che Zamasu non abbia fatto nulla di male. Perché mettere un frutto dolce e succoso sopra una deliziosa pizza salata? Beh, a dirla tutta, Lord Beerus, il pomodoro è un frutto. Non fare l'avvocato del Darbula, Whis. Dopo che altro, facciamo un calzone con della marmellata di lamponi? Ma è un'idea bellissima! Sapevo che l'avresti detto. Io sono un buon gustaio. Tu divori Big Mac come fossero Tic Tac. Mi è venuta voglia di hamburger. Perché non ordiniamo hamburger piuttosto? Ora che mi ci fai pensare, potrei far esplodere un pianeta per ordinare al McDonald's.
casino. Burger King. No, Steakhouse! Personalmente preferisco l'Old Wild West. Prendo un cheeseburger con doppio bacon, cipolle caramellate, lattuga, salsa cipotle e ketchup. Niente cetriolini. Per me lo stesso, più ananas alla piastra. Ah! E che diamine, mi è venuta voglia di kebab. Whis, riavvolgi.